Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Qualche tempo fa vi avevo fatto una promessa e lo sapete, io ci tengo a mantenerle tutte quante e per questo motivo che portiamo in gara un modello RTR, precisamente la NXT Evo V2, diciamo leggermente da noi rivisitata. Ci tengo a raccontarvi come ci è venuta questa idea, così tutta d'embotto, perché dobbiamo andare alla Colosseum Race e naturalmente la nostra categoria principale qual è? È quella Nitro. Però la Rez qualche giorno fa mi ha mandato per provarlo il nuovo motore, quello cattivo, con il nuovo ESC spettacolare che ci permette di effettuare la programmazione, la taratura direttamente tramite app, un'agevolazione non poco importante. E quindi ho detto: dove lo monto questo motore? E ho pensato: cavolo, ma io ho l'NXT Evo completamente revisionata, ferma in officina da qualche mese. Allora che faccio? Mi dedico un pochino alla trasformazione e ragazzi, è uscito un vero e proprio bolide. Ma cosa ho cambiato? Cosa ho fatto? Beh, ho caricato le batterie del mio Dremel e mi sono divertito a creare un modello che secondo me va una favola. Lo dobbiamo mettere alla prova, però le premesse ci sono tutte quante. Quindi lima un po' il braccio per aumentare l'escursione, un ritocchino ai leveraggi di sterzo. Per quanto riguarda le sospensioni, non fateci caso perché sì, è vero, ci sono 4 ammortizzatori Kyosho, però concedetemelo ragazzi, perché ho veramente poco tempo a disposizione, quindi andare a lavorare sugli ammortizzatori originali richiedeva qualche ora in più che ho preferito dedicare a altre attività. Però oltre a questo il resto è rimasto invariato. Potevo tranquillamente spostare il regolatore dall'alto in basso, ma non l'ho fatto perché sennò avevo cambiato tutto. Voi dite: troppe, ma non è più un RTR. Ragazzi, il telaio è il suo, i differenziali sono i suoi, la piastrina anteriore con tanto di Siger è sempre lei, il servocomando un classico 31 kg della Connect, il transponder quello antico del fasciolo ormai tagliato, riparato. Cioè andiamo a fare una gara per divertirci, sfruttiamo l'occasione di poter partecipare a 2 categorie, sfruttiamo l'occasione di poter fare per la prima volta in assoluto una gara con un modello elettrico e soprattutto fatemi provare sta bestia dei motori, perché sinceramente questo rosso mi fomenta, mi fa venire la voglia. E poi lo sapete, a me mi piacciono le sfide e metti caso che mi metto dietro più di qualcuno con modello RTR, oh sai che soddisfazione! Ragazzi, io non ho cambiato nulla a livello di setup, io ci tengo già a mostrarvi la macchina ancora sozza dopo aver partecipato alla gara e come potete vedere è originale ragazzi, non si è rotto praticamente nulla, anzi facciamo i precisi, una cosa è successa, una piastrina, questa qui davanti, l'abbiamo controllata, era un po' rovinata, però vabbè, 6,90 €, farò meno dei cappuccini e cornetto, che devo fare? Comunque adesso volete sapere cosa succede? Succede che si inizia con la prima qualifica. Piano, corretti. Ragazzi, vi racconto direttamente da qui tutta la gara, perché le condizioni meteorologiche del 5 novembre sono veramente avverse. Tanto vento, freddo e qualche goccio di pioggia, dove sinceramente ragazzi mi sono seccate le labbra. Guardate come sto messo, meno male che mi sono ripreso.
Comunque si parte subito con la prima qualifica e sinceramente non ci credo ragazzi, guardate come va questo modello, va una favola, non so se sono io che me la sento galla perché dico ma guarda cioè non gli devo fare niente, devo solo caricare le batterie e sono pronto per un'altra qualifica, ma che spettacolo! Ragazzi, mi piazzo al secondo posto della classifica, rimango lì costante, so che si può ulteriormente migliorare, ma l'unica cosa che vado a fare è cambiare i pneumatici, dove nella prima qualifica ho scelto di utilizzare le Jetco J0, si sono comportate bene, sinceramente. Pochi problemi, una macchina veramente facile da usare, cioè ho detto porca miseria, cioè guarda come va, certo sterza un po' poco, non è performante come una macchina da gara, ma c'è ancora da lavorare perché vi ricordo ragazzi è praticamente quella che esce di scatola, con dei piccoli accorgimenti, la differenza la fa il setup, lasciate stare che magari ho scelto di montare qualche optional, sono dedicati solo al lato estetico, io vabbè, voglio spendere qualche soldino, fammeci buttare, no? E infatti dopo che ho buttato qualche soldino, con la macchina senza che ne ho fatto niente, non gli ho fatto niente, direzione seconda qualifica, quindi si sale sul palco. Seconda qualifica, sempre stessa storia, non cambia nulla ragazzi, la macchina va sempre bene, io sto sfruttando queste qualifiche per capire al meglio la pista, in modo tale da essere più pronto con il mio modello a scoppio, la mia VRC, voglio sfruttare proprio queste qualifiche per fare una finale nitro molto gagliarda. Però mi sto anche divertendo con questo elettrico e chiudo la seconda qualifica sempre al secondo posto. Riporto il box, sempre la macchina tutta sana, carico la batteria e aspetto la terza qualifica. Terza e ultima qualifica ragazzi, posso solo andare meglio perché ormai il secondo posto assoluto in finale A è garantito con una RTR. Non ci credo e neanche tanti piloti ci stanno credendo, infatti abbiamo dovuto mostrare la nostra NXT e ragazzi nella terza qualifica dove dico ma lo sai che per me con queste condizioni le H Zips possono andare bene, quindi che faccio? 4 H Zip, le monto e vado come un razzo, sempre in seconda posizione, per qualche istante anche in prima, però voglio essere sincero, è sempre un RTR e adesso si vede, perché dopo qualche minuto la performance cala leggermente e logicamente ragazzi io sto al limite, battagliare per la prima posizione non è proprio a quel livello, ma non ci manca tanto e comunque
arriviamo alla fine delle qualifiche ottenendo un secondo posto sulla griglia di partenza. Ma vi rendete conto, ragazzi, con questo modello qui, ma come va? Ma quanto ancora si può migliorare? Ma talmente tanto che sicuramente, ragazzi, vi porterò altri video dedicati a modifiche esclusivamente artigianali, perché lo sterzo è limitato, è quello originale, con il setup come esce dalla scatola, e si può migliorare facilmente, con poco. Che macchina che è uscita fuori, vi posso dire la sincera verità. Con tutto il cuore. Io ultimamente mi ero un po' demoralizzato, avete visto, un po' di sfortune, ragazzi, purtroppo non hanno dato un buon via alla mia stagione. Con i risultati che sto ottenendo con questo modello sto capendo che la sfortuna sta svanendo, la macchina va alla grande, io non ho toccato nulla. Fa una cosa, fa un'altra, una macchina e pure l'altra. Il tempo è zero, quindi l'unica cosa che faccio è caricare le batterie. Per il resto è come uscita dalla nostra officina. Ammortizzatori uguali, li ho pensati in officina con le molle azzurre davanti della Kyosho e le posteriori dietro di non so che macchina so. L'ho tastata, ho detto mi piace e in pista l'ho portata. Dopodiché, ragazzi, si partirà con la gara nitro, dove naturalmente ci sarà un video dedicato anche per quanto riguarda il mio altro modello, ma adesso si parte con le 3 finali eco. E qui, prima di iniziare, vi posso dire una cosa che ho veramente apprezzato e fino a qualche giorno fa ho completamente sottovalutato. Ragazzi, fare le gare con l'elettrico è rilassante, è troppo rilassante. 10 minuti, ti concentri, dai le tue massime forze per 10 minuti, poi ti riposi, un'altra finale, poi ti riposi, un'altra finale. Oh, torno a casa rilassato, una sensazione che non provavo da diverso tempo. E a proposito di tempo, siete pronti alla partenza della prima finale? 3, 2, 1, partito dalla seconda posizione e cerco di mantenerla sin da subito. La macchina si comporta veramente bene, ragazzi, non è assolutamente difficile pilotarla, devo solo stare attento a non sbagliare e allo stesso tempo devo pure andare forte, ma lei risponde alla grande, lei si comporta benissimo, ha il giusto scivolazio, l'unica cosa che manca è un po' di sterzo. Ma non gira, faccio. Attenzione, perché sono in prima posizione, cerco di mantenerla, ma vi rendete conto, sto in prima posizione con RTR, oh guarda come stiamo, Anna, è qualcosa d'allucinante. Però, ragazzi, verso la fine, dove c'è un po' di calo strutturale ed è normale, chi mi sta dietro riesce a recuperare, quindi basta poco, basta un errorino e eccolo lì che passo in seconda posizione e così vado a chiudere la prima finale. Però ancora ce ne sono altre 2, adesso è passata la prima finale, seconda posizione, risultato ottenuto. Ma volete sapere la cosa più bella? Che sotto al palco c'era il pubblico, perché dicevano: ma Panetta con che sta a girare? Ma che macchinetta è? Ma che carrozzeria c'è alta? Mamma mia, sembra quella del camion. Che bello è stato il fagiolo, sta a girare con l'NXT RTR, ragazzi, che spettacolo, mamma mia, non vedo l'ora di partire per la mia seconda finale. Non devo pensare a nulla perché carico le batterie, sto tranquillo, la macchina va bene, riattacco, accendo la radio, 5, accendo la telecamera 4, e via. 3, 2, 1.
io miglioro di tanto. Ho voluto cambiare solo le gomme utilizzando le Hot Race Bangkok Mescola Clay, che si comportano molto bene. La prima posizione è praticamente salda, non è la mia, è di un pilota di casa, ma io per i primi 5 minuti rimango sempre lì dietro, ma dopo un po' il solito leggero calo non mi permette di provare un attacco e mantengo la seconda posizione fino alla fine, quindi 2 finali su 2 in seconda posizione, ma 2 vertici diversi, perché il primo ha fatto adesso terzo, io ho fatto 2 volte secondo. Se cammino e vado forte nell'ultima finale può essere che vinco con RTR. E adesso ci concentriamo al massimo per l'ultima finale, ragazzi. Terza finale. Cala il buio, mi sono scordato di cambiare l'antisfarfallio sulla GoPro, quindi si vede un po' a tratti, ma 3, 2, 1, via! Ragazzi, la macchina va bene, stanno un po' avvelenati sia il terzo che il primo, ma attenzione perché il primo sbaglia e Panetta passa! Bravi! Queste ammucchiate selvagge. No, ce va però così, calma quando rientri in pista. Questa terza finale, errore di Panetta e Marziani lo infila. Abbiamo una guerrichissima Valente dietro, seguito da Classico del nostro Banaro, ultima posizione per il Forza nazionale. Me ne sto andando, sto guadagnando giro su giro, la macchina è un razzo, i tempi si sono alzati perché la pista adesso ha 0 grip, però questa NXT si porta in una maniera facilissima, è uno spettacolo e verso la fine che arriva il problema, dove il pilota in seconda posizione capisce che può spingere quel poco di più che gli basta per raggiungermi e provare un attacco. Però io sono duro, cerco di resistere fino in fondo, ragazzi. Ho appena fatto anche una finale nitro, sono stanco, resisto fino in fondo, da che manca l'ultimo giro e te pareva. E sbaglio all'ultimo giro, ragazzi, come un principiante, vabbè. E gli ha fatto cilecca la scalina. Vuoi vedere che ti sei giocato anche la seconda posizione? Intanto stop di Placido. Stop Panaro E vabbè. Stop per Fasciolo. Appagati, sono arrivati per il rotto della cuffia, si è salvato la G-Click alimentata da scaline dell'Ikea. Stoppati, tutti stoppati. Quindi ragazzi, 3 finali su 3 in seconda posizione, con una macchina
ideata, pensata qualche ora prima di partecipare alla gara. Il margine c'è e sicuramente prossimamente ci metterò mano, ma il risultato finale qual è stato? Seconda posizione in finale A. Ragazzi, mi sono veramente divertito sia nel partecipare alla prima edizione della Colosseum Race, ma soprattutto di portare in gara un modello RTR che è risultato essere veramente prestante. Ma lo sapete, io non mi accontento della seconda posizione, perché al prossimo evento punto a salire sul gradino più alto del podio. Non sarà facile, però anche lei è tosta. NXT DP Edition, come potete averla a casa? Vi basta andare sul nostro online shop e poi chiamarci. Vi spiego con un attimo come l'ho fatta, è veramente semplice. Ragazzi, vi ho fatto una promessa e l'ho mantenuta, specialmente portando un ottimo risultato per me a casa, una gara con un RTR che è finita a podio. Ve pare poco? Un saluto a tutti, ciao!